...de cacciatori nell'area, ma prudenza, muoversi. Ok. ...de cacciatori. ...de cacciatori. ...de cacciatori. Finito, muoviamoci. Ok, fatto. Fumogen è andato. È a terra. Freddato. Sono a terra. È a terra. Aspetta, è io. Sì, un vagabondo in mezzo. Per fortuna mi coprivi. Mi servono me i figli, coprivi. Coprimi le spalle. Ok, fatto. Finito, muoviamoci. Finito, andiamo. Fumogen è lanciato. Sono ferro. Uno in mezzo. Da quello non si rifiglia più. Ok. Bersaglio. Stai! Luci, laggiù! Sono ferito. L'hanno preso. L'hanno preso. L'hanno preso. Occhi aperti. Finito. Muoviamoci. Mi rimane. Mi rimane. No! Di rimane. Dai, tranqui. attenzione fumogena prendi il comando devo raccomparmi persoglio a terra e a terra una seccatura in meno ok fatto un attimo ok fatto attenzione uno in meno vai meno uno vagabondo ottimo sì un cacciatore in meno finito muoviamoci un minuto ok fatto sto stato uniforme ci penso io sono in debito occhio attenzione sono a terra ci penso io per fortuna mi copridi un vagabondo in meno freddato prendi il comando devo rastropparmi sono rimasti pochi facciamoli fuori grazie mille grazie mille finito andiamo aspetta ti aiuto io finito muoviamoci grazie mille sono a terra è ferito e uno è una seccatura in meno qualcuno venga ai miei aiuti aspetta ti aiuto io sono in debito cacciatore mettiamoli e a terra ottimo lavoro la donna è sombra si torna a casa la donna è